assenza certe facce non passano è come se ti restassero appiccicate nelle iridi e il pensiero andasse a recuperarle da qualche parte chissà dove anche quando non conviene e tu te le ritrovi lì perse annientato dall'impotenza di non poterle salvare dalla lontananza che cosa insopportabile è la lontananza ancor più insopportabile è l'assenza la distanza può essere abbreviata da un pensiero reciproco assenza no l'assenza è micidiale ti distrugge ti rende debole indifeso attaccabile fragile l'assenza è il nulla trovarsi a che fare col nulla che stabilizza che fastidiosa rimembranza che dà l'assenza non pensavo di poterle rivivere non ci credevo più non desideravo ritrovarle grazie a tutti